Bella a tutti i miei slime, qui Al, bentornati nel mio canale. Eccoci qui con una nuova reaction e oggi andiamo ad ascoltare Mafia Slime di Nerissima Serpe e Papa V. Finalmente, perché sono mesi che mi spammate nei commenti reaction a Mafia Slime, conosci Nerissima Serpe, conosci Papa V? Sì, li conosco entrambi ed era un video che volevo portare più in là ad agosto, quando starò in vacanza, in modo tale da farvi avere qualcosa da vedere appunto in quelle settimane, insomma. Fatto sta che oggi comunque dovevo registrare un video, non sapevo cosa fare, non avevo assolutamente idee e ho detto facciamolo ora, quindi ad agosto vi fregate. Vi ricordo del gruppo Telegram, trovate il link in bio e visto che molti di voi, questo non lo dico mai inizio video, ma visto che molti di voi mi dite sempre Alb, meriti tantissimo, è il canale migliore d'Italia, spammatelo. Cazzo, fatelo girare ai vostri amici, a vostra madre, a vostra zia, a chiunque puoi iscrivervi, mettere un mi piace, un commento, una campanellina, tutto quanto. Iniziamo dalla prima traccia che non so qual è, la prendo adesso. Indovinate un po', Mafia Slime. Ci perdi la testa perché questa è Mafia Slime, slime. Ok. E pensa solo slam, slap, shark. La mia mutanda casca, non mi mentono. Con i soldi della gang o lo slang, calza pennello, Mafia Slime, porta rispetto a mio fratello. 80 la barella, 90 tua sorella, se sono in serata giusta. Tu ti muovi troppo lenta per me, ho finito la sciscia, mi è partita la scilla. Ok. Tu mi hai rotto le uova, tutto quanto con scilla, stai forte tipo Nduja, puta rossa mannoia. Al mio shark mo che resta, papà kappa na kappa, te shark mo. È impossibile che sbaglio, devo rimediare con i soldi, non si scherza. Ho venduto tutto presto, ho venduto il fumo al vesco, al parroco. Oh. Inizio col dire che entrambi li conoscevo. Papa V l'abbiamo anche ascoltato nella reaction a Villa Banks, ma io appositamente in questo periodo ho cercato di ascoltare meno roba possibile loro, perché volevo fare questa reaction e renderla proprio, come dire, ancora più spontanea. Proprio il primo ascolto di Nerissima Serpe e Papa V. Ringrazio Lil Electrocardiogram per avermelo spammato qualche mese fa, Nerissima. E che dire, Hit, l'ho subito aggiunto alla playlist, sarò sincero, ha un bel sound originale perché sentite il flow che hanno entrambi, non è la classica canzone che esce al giorno di oggi in cui tutti hanno gli stessi contenuti, ma più che gli stessi contenuti, perché anche qui non cambiano così tanti, dicono le robe tutti nello stesso modo, e invece no, qua loro ci hanno messo molto del loro immaginario, chiamiamolo così, con flow molto originali o comunque insoliti, non mainstream, come volete dirlo, volete, quindi un intro veramente carina. Andiamo con la seconda traccia, La Lavora. Il mio amico non lavora, il mio amico la lavora. Ok. Diciamo che la lavoriamo assieme. Il mio amico non lavora da un po', la lavora perché ha troppa fame, ma è shark. La mia tipa viene dalla Romania, il padre vende coca, vivo in piazza, dove si pizza, dove la pizza non ha un euro in banca. Quindi ti arrangi, ti fa il culo e non piangi. Con i soldi compro figa, con i soldi compro casa. Te cambio pure quella dei miei amici, cambio pure quella di mia madre. Voglio una tipa porca non che sappia cucinare. Hey. La mia tipa viene dal Brasile, io la spingo, lei mi spinge, ma c'è fili, cerchi il mio sguardo, sono strapreso. Tutti i miei amici hanno la fame di Cristo. La tua mamma un po' ti manca, ma la bamba è più importante. Questa stanza sta di sangue, tutto scorre, lascia che il mio silenzio sia parlarti un po' di me. Assolutamente niente male anche questa canzone. Non mi aspettavo già di getto una traccia introspettiva, diciamo così, o almeno il sound è quello, nel senso che non è come la prima, una canzone insomma che ti gasa subito a primo ascolto, però c'ha una base molto più chill, anche se loro due alla fine alternano barre un po' più profonde a barre un po' più cazzone, diciamo così. Comunque niente male affatto, devo dire davvero carina. Andiamo con la terza, Al Pacino, Robert De Niro. Sembra Al Pacino negli anni 80, barella addosso, cubano in bocca. Dico quello che penso e faccio quello che dico. Sì. Papa Villa, io vorrei farla finita, non ho bisogno di niente. Ok. Voglia di bere e poi guidare, forse meglio se resto sobrio. Eh sì. Amici, la faccia di pietra non mangia più un cazzo da quando ha scoperto la coca. Ora non serve. Scuse, prendo il tuo mondo, chiedi le buste. Oh. Sembro De Niro, posto omicidio, cascasse il mondo, sono puntuale, la famiglia rispetto, mafia pizza mandolino, non arrivi primo se manchi il bersaglio. Sì. Le banconote sono il tuo cannino, mentre la mia iride guarda il quattrino. Okay. Tu sei addosso ma sembri un cancro, tu sei addosso ma sembri un papero. Da quando vi
vivo col respiro corto, non conto sul resto, era sto più vero del sole. Ritornando a quando ho ascoltato la prima canzone di Nerissima Serpe, sinceramente non mi era sembrato questo granché, nonostante avevo notato che aveva un flow molto particolare e secondo me anche figo. Non mi aveva colpito tanto il sound a primo ascolto, ma in questo album devo dire che è tutt'altra storia. Sento già di preferirlo, almeno in queste tre canzoni, a Papa V, che comunque anche lui molto particolare con questa voce un po' grezza. Questa canzone forse mi è piaciuta un pochino di meno delle due, che secondo me sono due veramente hit, però non si può negare che almeno per il momento è un bell'album. Vabbè, album lo dici dopo la terza canzone, avete ragione anche voi, però che devo dire, mi sta piacendo, sono poche le cose che mi piacciono in Italia, fatemelo cazzo dire. Quarta traccia, Luna. Certe notti non sei tu, stai giù. Sta brillando come un faro, la tua voglia di farlo, non rifarlo. Sta piovendo merda nella casa da un sacco. Ho le notte piene di soldi, le porte più chiuse da un po'. Resto nel mio, resto nel mio. Tu non rinunciarmi, porto in alto chi mi ama. Vedo una triste giornata, vivo Sud Milano, sembra tipo Sud Italia. All'amore un lusso che non posso permettermi. Stammi addosso come un tattoo, la luna sta salendo, sembra chiaro che. Wow. Tu non rinunciarmi, punta in alto, aspetta. Mi sta sembri morena, zebrata, adesso mi schiaccio. Ok. Toccami mami, lo vuoi forte nell'attico, per stanotte ti attacchi. Allora resta calma, tu non ho fatto quello che ho promesso, ma sei pazza. Molto figa questa, tra le migliori. Sì, sono sempre quattro canzoni, avete ragione, però mi è piaciuta allo stesso livello di Mafia Slime, anche se confrontata a quella canzone è totalmente diversa, molto più introspettiva, ma in generale love song, chiamiamola così. Però non mi è dispiaciuta affatto, anche un bel testo e davvero sto incominciando ad entrare in fissa con il flow di Nerissima Serpe, un po' come Villa Banks ma non nella stessa maniera. Diciamo che le rime le crea lui così dal nulla, tra assonanze, spezzamenti di parole e quant'altro, quindi molto figo. Andiamo con Pull Up featuring Villa Banks, a proposito di lui. Ok. Tu solo ti sculaccio tutto il giorno, shlishlat. Manca poco a fare un porno, baby. Ciringhito sul divano, lo carezzo sto. Ciringhito. Hai toccato il tasto dentro il cuore che mi affligge. Dopo un po' io non riesco a respirare. Papà che è Villa Banks, nerissima, nerissima. Oh oh. Pull up, ass up, sei su, io. Wow. Basta farla stupida. La mia droga è tagliata, la mia troia è sudata. Sono imbarazzato con i pezzi nella tasca. Perché sono troppo gangsta. Parti la ragazza, fare 2 milioni per portare la cena fuori. Faccio matematica, grammatica, senza la droga è situazione problematica. Ok. Ma di plastica, la mia tipa è lesbica. Se mi succhia il cazzo gli viene da vomitare. Voglio solo pucciare tipo cappuccino. Se ti vengo dentro tu butti il bambino. Peccato, perché mi sarebbe tanto piaciuto sentire anche una strofa di Villa che si limita a fare il ritornello, che comunque fa molto bene perché... Non lo so perché... Lo fa bene, boh, mi piace il sound. In generale tutta la canzone è abbastanza particolare e in questo caso l'MVP secondo me è stato Papa V, che ha menato veramente uno strofone misogino al punto giusto. No vabbè, a parte gli scherzi, davvero bay flow, poi barre proprio hard. Quindi siamo entrati nella fase in cui mi pento di ascoltare solo adesso questo album, ma vi ho detto all'inizio il video il perché, non tralasciando l'italiano. Andiamo con XXL. No che non mi sposo con te, sposo solo il peso della strada con te. Adesso ce l'ho grosso, XXL, io ti vedo piangi per lui. Nella borsa ho tutto quello che ti serve, tutte quante le risposte. Io voglio la conda, porro grosso, maranzina sbarazzina la. Il mio amico fuma il crack, per la strada sta da solo, punto a farlo ricco, tuffo nella merda. Tu mi dici piano vai piano. Questa storia già l'ho vista, tarantelle, la tua bocca, le mutande. Poi mi hai detto tutto quanto sta passando, sto soffrendo le Canarie. Quando mi hai chiesto cosa pensavo, non sono stato sincero. Tu voglio chiedere scusa a chi mi vuole bene. Va bene. Le risposte, tu mi dici piano vai piano, dimmi dove andare e andiamo. Mio fratello non la tocca, non la tira, vive una vita dura, impegnativa. Per la mia famiglia una sola parola, spero che Dio ce la mandi buona. Una delle migliori dell'album, secondo me, mi è piaciuta un casino dall'inizio alla fine. Il beat vi direi quasi che è un Voice of the Heroes type beat, Lil Baby Lil Durk type beat, ma chiaramente quell'album è uscito dopo. Poi canzone che apparentemente può sembrare un po' chill o soft proprio per via del beat, ma in realtà i due ci sono andati proprio hard. Mi sono piaciuti entrambi tantissimo, secondo me qua forse hanno fatto le migliori strofe dell'album. Non so sinceramente chi preferire tra i due in questa canzone, perché sono stati veramente... Andiamo con Cade la narice. Ok. Tiro due ragli e cade la narice, porca la puttana. Un chilo su un chilo
Wow. Tutta pulita la Nike squalo. Sono David Beckham con la palla addosso. Sì. La notte prima di dormire. Un chilo su un chilo sono fortunato. Un punto su un punto abbiamo fatturato. Diventare più ricco del mondo. Come David Beckham con la palla addosso. Ho la droga nei jeans come Gesù Cristo. Ehi. Tira una raglia cade la narice. Prima superiore facevo già i cash cash. Tu non mi hai detto chi sei veramente. Oh tu. Un giorno arrivi. Chiamo alle superiori, io davo il poffo. Adesso la ragazza vuole la pelle di squalo. Ehi, hey. Ci credevo, mi hai detto di stare calmo. Wow. Tutti questi qua non parlavano, smicciavano. Tutti i miei carati si allargavano. Anche questa assolutamente tra le migliori. In questo caso il ritornello a primo ascolto, l'ho preciso perché magari lo devo riascoltare un po' meglio, però non mi ha fatto fare i salti di gioia. Secondo me le strofe sono nettamente superiori, soprattutto quella di Nerissima Serpe, che in questo caso secondo me ha demolito il beat, proprio bellissimo, ha spaccato. E boh, non so che altro dirvi, sinceramente andiamo con Giusto o Sbagliato. Cos'è giusto o sbagliato? Non lo so, non ok. Lo so. Ragazze che mi scrivono in chat. Ho problemi più grandi dei tuoi sogni del cazzo. La faccia da piazza, sono un bravo ragazzo. Perdona, sono schiavo del vizio, soprattutto se è buona. Per strada, questa sera no. Che ti guardi sempre troppo, ti vedi incompleta. Questa mafia slime, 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 slime. Tocchiamo il cielo poi. Tu 20 persone divise devono gridare aiuto. Questo posto è taci tu. Wow. Ma che una puttana non ti incanta, non ti ama, ma va via. Anna, non dirmi che fare, ho solo una vita, me la vivo male. Oro giallo, va bene. Sassi bianchi, bianco perla, come confetti. Anche a questo giro, mega hit. Io sarò sincero, Silent Bob non lo conoscevo minimamente, se non fosse che l'anno scorso mi appariva sempre in riproduzione casuale quando finivo di ascoltare gli album su Spotify. E io per ripicca pensavo, col cazzo che ti do un ascolto. E non sono stato proprio furbo, perché in realtà ha fatto un ritornello super. La sua strofa mi è piaciuta un po' di meno. In realtà pensavo faccia solo il ritornello come Villa. E ancora una volta Nerissima Serpe e Papà V hanno cacciato secondo me due strofe. Anche questa rientra tra le migliori dell'album. Lo so che l'ho detto di 4 tracce già probabilmente, però che ci devo fare, mi stanno piacendo tanto. Penultima traccia, 24 freestyle. 24 collane stanno abbagliando le strade. Cerco chi ha fame, vicino a te non ci si può stare, perché sei proprio un infame, ma duri due sac. Certi ringraziano per questo flow mentre sparisco tipo come Ghost. Meriterei il premio Tenco per il fottuto talento che tengo. Oh, 24 collane. Papà vi ora fama, alterato il mio stato mentale. Le arrivo in bocca come la forcasta. La vita che vivo dice mi sta stretta. Ok. Quando passa l'effetto rimandala ancora e ancora. Porta i soldi se vuoi polverina. Oggi non c'è Bianca, c'è Caterina. Mi faccio vinta, se le tocco il culo la metto incinta. È scosta caro un palo. Ho le Nike in pelle di squalo. Tutti gli infami che bussano adesso. Io non li calcolo, ci faccio il barbecue. Assolutamente niente male anche questa canzone. Il beat, per quanto sia semplice, è comunque niente di particolarmente innovativo. Secondo me fa, non voglio dire il 60% della canzone, ma è un 50-50, perché secondo me i due ci hanno rappato sopra col giusto mood. Ma anche il beat, ripeto, per la sua semplicità possiamo definirlo quasi un no melody, però è molto figo. L'ho aggiunta alla playlist, ma non vi ho detto tutte le canzoni che ho aggiunto. Facciamo il conteggio finale, così se mi ricordo. Passiamo all'altro, Fratellini della Chiesa. Ho detto di no all'amore, okay. Il mio cuore non batte, è fermo. Fratellini della Chiesa hanno la fede, non la religione. Quello che scrivo lo vivo, lo vedo, lo sento, lo grido. Bello. Strada mi chiama, risponde all'istante. Lei fidanzata, la scopo comunque. Fratellini della Chiesa hanno panettini sulla pesa. Bianco con la nina in discoteca. Fratellini della Chiesa, bianco come quando non ti è scesa. Fanno Fratellini della Chiesa, stanno lanciando verità al Signore. Dietro questo vetro tu mi hai detto di non farlo. Tutte queste mani non sorreggono la bene. Questi ragazzini sono soli tutti i giorni. Fratellini della Chiesa, Madonnina su proteggili, si vive in mezzo ai rettili. Il peccato è qua vicino. Sono rimasto piacevolmente impressionato. Incredibile, ma vero. Una bella auto per concludere il disco. Devo dire anche con il giusto mood. Niente male, ve lo dico adesso prima che mi scordo. Ho aggiunto 5 canzoni, compresa quest'ultima, alla playlist. Che dire dell'intero album? Davvero una ventata d'aria fresca per l'Italia, perché arrivano questi due ragazzi che entrambi, da quello che ho capito, sono di Milano e
Wow, ho dei nuovi rapper preferiti di Milano, questo è incredibile. Hanno anche dimostrato di essere versatili, ci sono canzoni un po' più introspettive, altre un po' più spinte, poi secondo me hanno delle barre veramente troppo forti, uno stile in generale molto particolare, quindi per me assolutamente promossi, li metto anche come artisti emergenti più interessanti del momento in Italia, non che ci voglia tanto, visto qual è la concorrenza, però comunque davvero mi sono piaciuti, questo album è davvero un gran album e direi anche uno dei migliori progetti di quest'anno. Voi invece cosa ne pensate? Li conoscevate già Nerissima Serpa e Papa V? Chi preferite tra i due? La canzone preferita di questo album qual è? Scrivetemelo qua sotto nei commenti, vi leggo tutti, se il video vi è piaciuto chiaramente vi invito a lasciare un mi piace, nel caso in cui non lo foste iscrivetevi al canale e se lo siete già attivate la campanellina così non vi perdete ogni video che carico, condividete questo con quanta più gente volete e potete, noi ci vediamo ad un prossimo Slat!